5, 3, 2, 1, bravo, dosso 10, sinistra 3 più 20, 20 destra 2, 30, destra 4 meno taglia poco per, sinistra 3 più gira poco, questa qua è una 3 che gira poco, 3 più 30, destra 3 più taglia per, sinistra 3 gira corda, 3 gira corda e via 100, destra 2 più per, 2 più per, sinistra 3 gira, dai che inizia a stare bene, non tiene la corda nelle lunghe, 80, sinistra 5 no, 10, destra 4 chiude 3 alla legna, 4 chiude 3 alla legna, per, sinistra 5 in, destra 4 più per, sinistra 5 per, destra 5, destra 3 pitaglia lunga, per, via, sinistra 5, 40, 5, 40, a rail, sinistra 5 ancora, 20, sinistra 4 più, 30, attenzione, destra 3 meno, 10, sinistra 4 meno, in, destra 4 e subito, destra 3, queste 4 e subito 3, puliti eh, che si sbana da sola, per, sinistra 4 meno lunga, in, sinistra 4 per, destra 3 più, in, sinistra 3, questa è una 3, via, 30, destra 4 meno, 10, sinistra 4 più, 50, bravo, destra 3 più, 10, sinistra 3, gira molto, 3, gira molto, occhio in quelle lunghe che spronza, 50, destra 3, 20, destra 3 meno taglia, 40, via 40, destra 5, 10, destra 4 in posta e sinistra 3, queste 4 in posta, in, sinistra 3, 20, sinistra 3 più, lunga, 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 3 volte lunga, 3 volte lunga, per, destra 5, per, sinistra 4 più, corda, e subito destra 3 più, no, 3 più, no, per, sinistra 4 più, 10, sinistra 3, questa è una 3, 20, sinistra 4 meno, 40, e attenzione, no, destra 3, no, destra 3, per, sinistra 4 più, via, 100, nel pulito, 100, sinistra 4 meno meno, fondo brutto, per, sinistra 3 più, ritarda dopo noce, in, destra 4 più, taglia, e via 30, sinistra 3 più, in, destra 3 più, queste 3 più, e queste 3 più, per, sinistra 4 lunga, 30, 30, sinistra 3 meno, qua giù, in, destra 3 gira, queste 3 meno, e queste 3 gira, e via 100, una trazione come un water, 100, sinistra 3 più, 3 più, in, destra 5, e subito sinistra 4, e subito destra 2, no ponte, queste 4, e queste 2, no ponte, per, sinistra 5, 30, destra 2 più, gira, in, sinistra 2 più, adesso, davvero, 10, destra 5, abbiamo lo stesso tempo della suite, non so dove l'ho preso bene, queste 5, 10, destra 3 meno, no, gira, per, sinistra 4 lunga, chiude 3, lunga, chiude 3, 40, qua è tutta veloce, via, destra 5 lunga lunga, falla correre, 5 lunga lunga, per, sinistra 5, 80, 5, 80, ancora sinistra 5, e 10 bivio, sinistra 2, 10 bivio, sinistra 2, lo infiliamo, 40, destra 4 meno, per, sinistra 4 più, 20, queste 4 meno, e queste 4 più, 20, sinistra 5, per, destra 2 più alla casa, 2 più alla casa, e giù 80, e giù che ci lanciamo, destra 3, no, 3 no, accenno destro, queste 3 no, accenno destro, per, sinistra 1, puliti, trazione, via 80, via, 80, sinistra 4 meno, no, ancora 80, sinistra 4 meno, in destra 4 no, 4 meno, in 4 no, per, sinistra 5 lunga, dosso in destra 5, in sinistra 4 più, 20, destra 3 meno ritarda, qua giù una, 3 meno ritarda, per, ci sta, ci sta, sinistra 3 più, no, è un no, in destra 4 più, e via 80, sinistra 5, per, destra 3, 5, per, destra 3, per destra 5, 50, via che piena, ancora destra 5, 20, sinistra 4 meno asfalto, 4 meno asfalto, 80, e bivio destra 1, campo, bella, via, puliti eh, trazione, cattivi 100, bene così, sinistra 5, 20, sinistra 3 più, e quella è nel buio eh, occhio alle scalate, per, destra 3, gira molto tutta corda, tutta corda, gira molto, per destra 4, per, sinistra 3 più, questa è una 4, qui 3 più, 20, sinistra 3, questa è una 3, per, bravo, trazione, destra 5, va bene, falla correre, sinistra 4, 10, destra 4, e via 50, via che è una 4, sinistra 5 sfiora, subito destra 3 più, con attenzione, che troia, 50, destra 3 chiude, per sinistra 3 più lunga, 3 chiude, tranquillo, e questa è una 3 più lunga, 3 più lunga, in destra 3, per sinistra 4 meno, via, 4 meno, 10, destra 3, in sinistra 4 più, questo è 3, questo è 4 più, un inserimento come un water, 100, sinistra 5, 40, ancora sinistra 5, 80, e sinistra 2, gira, uno peggio della Swift, 20, destra 2, gira, quindi siamo in media, va bene, 2 gira, 40, sinistra 5, 20, destra 3 più, 10, sinistra 2, gira, è una 2 gira a sinistra, e trazione 20, sinistra 5, e c'è il boschetto che ti piace, 30, sinistra 5, 30, destra 5, 40, destra 4 meno taglia, qua giù, 4 meno taglia, 50, e dosso in destra 3 meno doppia, ripeto, dosso in destra 3 meno doppia, con attenzione, 10, sinistra 4 più, 20, sinistra 5, questa, 20, destra 5, 10, sinistra 4 lunga, qua è una 4 lunga, lunga, è per destra 4, in sinistra 5, per destra 3 più, 3 più la destra, per sinistra 4 meno, 20, destra 3 più interno, qua su una 3 più interno, 20, destra 5, 50, sinistra 4 meno, qua giù è una 4 meno, per destra 5 lunga, occhio eh, che smusa, 5 lunga, per ritardo a sinistra 4 più, ritardo a 4 più, 20, destra 4 più, per sinistra 5, 10, sinistra 4 lunga, e subito a destra 3 meno gira, è una 3 meno gira la destra, facciamola bene, per sinistra 5, 50, bene, equazione, 50, sinistra 4 più, 20, sinistra 4, questa, per destra 3 più, 10, destra 3 più lunga, lunga, dosso in destra 5, per sinistra 4 taglia, queste 4 taglia, 10, sinistra 1, occhio gli inserimenti, bene, per destra 5, via 80, trazione, al palo, sinistra 3 più, qua giù il palo è nascosto, 3 più, 30, sinistra 4, subito a destra 4, no, per sinistra 4, subito a destra 1, con attenzione, 20, bene pulito, continuo eh, sinistra 5, questa, per destra 4, no, no a destra 4, subito a sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3 più, 20, destra 4 meno, lunga, lunga, 4 meno, lunga, lunga, 10, sinistra 4 meno, tre volte lunga, 4 meno, tre volte lunga, tre volte lunga, per destra 3 più, 3 più la destra, 30, sinistra 3 più, 40, destra 2 più, 50, sinistra 5, 20, destra 5 sfiora, per sinistra 4 più sfiora, e dosso subito a sinistra 4 più, per sinistra 4 più ancora, in destra 4 più, e dosso 50, destra 3 più, ritarda, 3 più, ritarda, per sinistra 5, 30, dosso in sinistra 5, tieni, 50, sinistra 3 più, lunga, ritarda, 3 più, lunga, ritarda, in destra 4 corda, in sinistra 4 più, per destra 5, 40, destra 4 meno taglia, 80, destra 3 più, dopo gli 80, destra 3 più, 20, sinistra 3 più, 100, occhio, stai dentro, 3 più, 100, destra 3 più sfiora, in sinistra 5, e via il pezzo vecchio, dosso 40, destra 5, per sinistra 4 meno doppia, questa è destra 5, e poi abbiamo una sinistra 4 meno doppia, dosso in destra 5, qui, e via 80, sinistra 5, c'è il 50, il signore accenno destro, subito sinistra 4, subito sinistra 4, per, dosso sinistra 4, occhio, occhio, si salta, occhio, occhio, si salta, per destra 3 più sfiora, Tlevut, in sinistra 4 più, 30, andiamo a ferma, meno una bene, dosso sinistra 5, tieni, 120, e in fondo destra 3, occhio eh, qua c'è una 3, non so dove vai, 50, manca poco, dosso in destra 5 sfiora, 40, dosso per sinistra 5, qua su e dosso sinistra 5 lunga, 20, dosso destra 3 più lunga, va bene, qua, vai, vai, che fra po' c'è il rosso, c'è una 3 più lunga nella destra, vai, vai, scendi, vai, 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 finita, figa nana nera, scusa Lorenzo, scusa Co.